C'è l'auto, c'è il culo schumato? C'è la compilatrice? Ma che, è un po' più cazzo! Va fuori dai coioni! Oh! E' ricco! Ma perché non rimaniamo qui? Onde è il vento? Oddio! Lucia sta! Lucia sta! Lucia sta! Hai mai avuto l'Ostria? È delicioso! È molto delicioso! Faccio tutto! Faccio tutto! Avviere! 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 Avviere, che cazzo dai! Avviere, che cazzo dai? lo facciamo lì?